Musica Ed eccoci lungo la sfilata del corteo Il corteo notturno No non è quello delle 17.30 Quello bello che si paga Questo è non so cos'è Però C'è tutti con le nostre candeline a girare E questo è il video più buio Che abbia mai fatto E siamo arrivati qui Davanti alla Chiesetta Verrà celebrata la solenne benedizione Dei capitani del ponte Preghiamo Onnipotente Eterno Dio Sopra questi tuoi servi Impondi la grazia della tua benedizione E fa sì che si armino di celesti persifri Contro tutte le cose avverse Affinché questo secolo Non sia turbato da nessuna tempesta di guerra Non sia turbato da nessuna tempesta di guerra Non sia 뻔ato da nessuna tempesta di guerra Non sia требwriter Non sia proprio Non sia Sic Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.